Due parole, ci incamminiamo in un percorso tra le stelle con una illustrazione del cielo, cielo permettendo ovviamente, a cura del professore Favale e dell'ingegnere Zarrella, ma cominciamo subito con l'ascolto di musiche e poesie celesti, passi di Fernando Di Gregorio, poeta arianese, Ungaretti, Garcia Lorca, Di Giacomo, Zanella, Quasimodo, Cardarelli e Leopardi, voce di Ilaria Bevere, al flauto traverso Nicoletta Vito, con passi di Bach, Poulain, Iruma. Buona visione e buon ascolto. La fugacità del tempo. Meteora, la fugacità del tempo. Ombra ci appare e scompare nel silenzio di una notte senza luna. Formicolio di stelle stanotte. Biascichi di vento si lamentano tra fronte ondose di ulivi. Aspetto come nell'incanto di notti novembrine le stelle. A una si staccano e in moto le riguardo ovesse libero corrono all'infinito ignoto. Attendo con la mia solitudine i giorni del tempo ulteriore nel silenzio compiuto dei morti. D'un altro giorno si è spento il cielo e una luna di velo si è accesa nella notte di stelle. Come matrona pronuba danza al sussurro di lucciole. Cieli, vette, nidi d'aquile, sublimità, sommesso murmure di fonti. Morde l'anima un vago sentimento d'amore e morte. E nel sogno bellezza e desiderio di baci. Arillo. Anima luccio cantatore, zerri zerre da sera che non ti stracqui mai. A tu ti sia nascosto, a do canti, a do stai. Passo e te sento, e me fermo a sentì. E me pare che stai in miezza all'era vanfosa, sotto a sta fontanella, e in da sto giardiniello umido e scuro dell'aria do castiello. E cammino, e mi pare che no, che stai indanato e indano per tu sille in un spicole muro. Oh, chissà, si s'aiuta un goppa un'aperturata una finestra e ti sia nascosto mezzanata testa, rutanata testa. Sere settembre, luna settembrina, che in de nuvole nere t'arravogli e te sbrogli, e a parte da marina mo fai luce e mo no. Silenzio, fuso quasi all'umidità. Strada addormuta, cacchio scuro e sulagna, quasi si è fatta mo, e che sento adorare come adora una sera certe strade campagna.
Arillo, castu strill, mi fai rindo silenzio e nata vota sentì. Accompagnata a casa stu povero uomo, stu coro confuso, sti pensieri scontenti e st'anima che sente che ringoppa stu mondo nata malinconia. Questo è l'autunno. La luna. Quando spunta la luna tacciono le campane e i sentieri sembrano impenetrabili. Quando spunta la luna il mare copre la terra e il cuore diventa isola nell'infinito. Chiuso fra cose mortali, anche il cielo stellato finirà. Perché bramo Dio? Come il sasso aspro del vulcano, come il logoro sasso del torrente, come la notte sola e nuda, anima da fionda e da terrori, perché non ti raccatta la mano ferma del Signore? Quest'anima che sa le vanità del cuore, perfide ne sa le tentazioni, del mondo conosce la misura, i piani della nostra mente giudica tracotanza, perché non può soffrire se non rapimenti terreni? Tu non mi guardi più, Signore. Non cerco se non oblio nella cecità della carne. Anima e amore. Come ritrosa vergine ti involi di scortese natura al guardo umano. Nitido specchio e virginal collana d'agate tipo olivi e di cristalli, che poi vaga e fantastica sultana franti gettavi alle sopposte valli. Troppo scherzasti, improvvida gelosa. Lo spezzato cristallo l'uomo raccolse, l'occhio armandone, e te non sospettosa, dietro la tenda ad osservarsi volse. O che nel chiuso calice dei fiori segua il cader della feconda polve, o che nutra, o che plasmi, o che colori, fiso quell'occhio dietro te si volve.
Mille sfere nel rapido viaggio lasciossi addietro, e son mille anni e mille che piove per silente etere il raggio pur urgiunto dell'uomo alle pupille. Tante luci che fan? Che fanno i mondi? A quali prode veleggia l'universo? Alme viventi albergano lassù, liete di lode all'eterno valor sciolgon cocenti. Muore la lampa e scuro un vel si abbassa sullo sguardo dell'uomo che sbigottito scorge per entro l'ombra il Dio che passa novi soli a librar nell'infinito. Alla nuova luna. In principio Dio creò il cielo e la terra. Poi nel suo giorno esatto mise i luminari in cielo e al settimo giorno si riposò. Dopo miliardi di anni l'uomo, fatto a sua immagine e somiglianza, senza mai riposare con la sua intelligenza laica, senza timore, nel cielo sereno d'una notte d'ottobre, mise altri luminari uguali a quelli che giravano dalla creazione del mondo. Amen. La ginestra. Qui, sull'arida schiena del formidabile monte sterminator Vesevo, la qual null'altro allegra arbor nel fiore, tuoi cespi solitari intorno spargi, odorata ginestra, contenta dei deserti. Anco ti vidi dei tuoi steli abbellir l'erme contrade che cingon la cittade, la qual fu donna dei mortali un tempo, e del perduto impero par che col grave e taciturno aspetto faccia fede e ricordo al passeggero. Or ti riveggo in quel suol, di tristi lochi e dal mondo abbandonati amante, ed afflitte fortune ognor compagna. Questi campi cosparsi di ceneri infeconde e ricoperti dell'impietrata lava che sotto i passi al peregrin risona, dove s'annida e si contorce al sole la serpe e dove il noto cavernoso covil torna il coniglio, fur liete ville e colti e biondeggiar di spighe e risonaro di muggito d'armenti, fur giardini e palace agli ozi dei potenti gradito ospizio, fur città famose che coi torrenti suoi l'altero monte dall'ignea bocca fulminando oppresse con gli abitanti insieme. Or tutto intorno una ruina involve, dove tu siedi, o fior gentile, e quasi d'anni altrui commiserando, al cielo di dolcissimo odor mandi un profumo che il deserto consola. A queste piagge venga colui che d'esaltar con lode il nostro stato in uso, e vegga quando il gener nostro incura all'amante natura. E la possanza qui, con giusta misura, anche estimar potrar dell'uman seme, cui la dura nutrice, ove in mente eme, con lieve moto in un momento annulla in parte, e può con moti poco men lievi ancor subitamente annichilare in tutto.
Dipinte in queste rive son dell'umana gente le magnifiche sorti e progressive. L'infinito. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando. E mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva è il suon di lei. Così tra questa immensità s'annega il pensiero mio e il naufragar m'è dolce in questo mare. Alla luna. Oh graziosa luna, io mi rammento che, or volge l'anno, sovra questo colle io venia pien d'angoscia a rimirarti. E tu pendevi allor su quella selva siccome or fai, che tu tutta la rischiari. Ma nebuloso e tremulo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparia, che travagliosa era mia vita. Ed è, né cangia stile, o mia diletta luna. Eppur mi giova la ricordanza e il noverar l'etate del mio dolore. Come grato occorre nel tempo giovanile, quando ancor lungo la speme e breve alla memoria il corso, il rimembrar delle passate cose, ancor che triste, e che l'affanno duri. Stelle cadenti. Non eri che una misera fanciulla, dal viso di statua affilato come la luna nova, dal passo di baccante riposata e indolente. Pure nessuna donna seppe più gaio riso mescere nei suoi baci, nessun braccio più lieve si posò sul mio collo. Ma come stella cade, e non dà tempo di carpire un augurio, così ti vidi effimera sparire nel tuo nero destino. E mai saprò se pietà mi ispirasti, o forse amore. Grazie mille.